il diavoletto, e oppure anche uno dei Secret. Io sono mega felice di aprirla. Intanto apriamo il suo gancino, che è una cosa super cute, avere il gancino, perché di là appunto ne ho trovato soltanto uno. Sembra anche fatto molto bene, cioè sembra, raga, è bellissimo, è fatto benissimo con il gancetto e questo cuoricino qua che è magnifico. Ora, momento SMR, mega soddisfacente tra l'altro, e ho scritto May May qua, bellissimo, cioè questo qua è super carino, cioè potete attaccarlo alla borsa, bellissimo questo, approvato un sacco. Ed eccoci finalmente, apriamo lei. Io non so se avere paura o no, perché l'ho voluta così tanto che io la apro e la faccio vedere prima a voi e poi la guardo io. Effettivamente non capisco qual è, quindi apriamola. Oddio raga, è morbidissima. Allora, penso sia così, spero. Ve la giro anche. In tutto ciò io non ho ancora ben capito quale sia. 3, 2, 1. Oh mio Dio! Raga, è bellissima! Cioè, la bellezza è veramente bellissima, ha dei dettagli stupendi. Cioè, le cornina, pure le cornina, è bellissima! Mamma, no, raga, è bellissima. E il cuoricino, tra l'altro, si muove. Cioè, io sono veramente stupita. E anche pure i piedini pelosini. Adesso ci attacchiamo il suo gancetto e vediamo com'è. Perché, raga, veramente è stupenda. Cioè, io non me l'aspettavo veramente. Ah, la card che l'avevo già spoilerata a voi nella parte 2, e dietro qua trovate tutte le dediche che ci sono in tutte le May May. Adesso ripeto, attacchiamo il gancetto, che sto facendo un po' fatica perché è un po' piccolino. Ok, mamma raga, ma di cosa stiamo parlando? Cioè, è stupenda veramente, cioè è stupenda raga, è stupenda. Grazie mille di aver guardato tutte le 3 parti di questo video, però questa qua è veramente la cosa più bella che io mi abbia mai trovato rispetto a tutti gli altri, e la mia preferita. Grazie mille.